Buongiorno da Renzo Micheletto, ben ritrovati con un nuovo approfondimento di Veneto Agricoltura Channel. Quest'oggi parleremo di un tema veramente interessante, parleremo di birra, o meglio, parleremo di micro birrifici artigianali. Per quale motivo? Perché Veneto Agricoltura ha appena pubblicato un report molto interessante, scaricabile dal sito internet di Veneto Agricoltura, proprio sulla produzione artigianale di birra nel Veneto. È stato curato questo report dal collega dottor Renzo Rossetto di Veneto Agricoltura, che è qui con noi oggi. Buongiorno. Grazie Renzo. Io ti chiedo immediatamente, stiamo parlando di un fenomeno veramente importante, perché sono ben 138, ricordiamo, le imprese attive nel settore per 500 dipendenti e per un fatturato calcolato di circa 100 milioni di euro all'anno. Quindi stiamo parlando veramente di un fenomeno davvero importante. Per quale motivo? È vero, non è importante solo per il Veneto, tra l'altro, perché in Italia ci sono 1500 operatori, prevalentemente distribuiti nelle regioni del nord, come la Lombardia, il Veneto, appunto il Piemonte, ma anche nel Lazio ce ne sono diversi. E che coinvolge non solo aziende che hanno magari proprio un impianto di produzione, quindi sono diciamo i birrifici, ma anche gli appassionati che hanno in mente di avere una ricetta e creano un marchio, un'etichetta, una beer firm appunto e producono la birra in impianti di produzione di terzi. Ascolta Renzo, mettiamo subito in chiaro una cosa, di queste 138 abbiamo detto imprese, facciamo dei distinguo, cosa sono i brew pub e i beer firm? Esatto, quindi le beer firm, come dicevo adesso, sono diciamo, imprenditori che da appassionati sono diventati, da home brewer sono diventati imprenditori, stanno cercando di sviluppare un progetto, hanno delle ricette, un marchio e si producono la birra a conto terzi. I brew pub invece sono dei produttori di birra che fanno anche la somministrazione diretta della birra prodotta, quindi magari sono dei locali che hanno anche annessa la produzione. I birrifici sono quelli che hanno anche le strutture produttive degli impianti di produzione. E in Veneto, prima di fare questa indagine che abbiamo svolto l'anno scorso a fine anno, sembrava che fossero prevalenti i birrifici e le beer firm. Invece, facendo l'indagine, abbiamo scoperto che gli agribirrifici, cioè quei birrifici che si autoproducono una parte anche della materia prima, quindi dell'orzo prevalentemente o del luppolo, in realtà in Veneto sono la maggior parte, cioè sono il 39% delle imprese. Quindi questo significa che questa attività di questi micro birrifici, questa forma di far birra in maniera artigianale è veramente strettamente legata all'agricoltura. Allora, diciamo adesso di sì, inizialmente fino a qualche anno fa erano dei pionieri imprenditori agricoli che magari avevano sviluppato anche la produzione di birra e negli ultimi anni ci sono state delle regolamentazioni normative e anche delle agevolazioni sia per i micro birrifici sia per coloro che trasformano propria produzione agricola, quindi per i birrifici agricoli. E questo ha inevitabilmente un po' sviluppato e accentuato lo sviluppo appunto dell'autoproduzione delle materie prime e della trasformazione di birra da parte di aziende agricole. Ma c'è da dire che se il maggior numero dei produttori è agribirrifici, anche la produzione, quindi in realtà questi agribirrifici, i pionieri appunto, sono diventati dei grossi produttori di birra e il 60% della birra prodotta in Veneto, ad esempio, è prodotta da agribirrifici. Sì, senti, facciamo altri distinguo per capire, ma chi sono queste persone che poi si mettono a far birra? Allora, intanto c'è da dire che il comparto, diciamo questa nicchia di comparto ha delle connotazioni che sono più vicine alla produzione appunto artigianale che non alla produzione agricola, perché sono intanto di un'età medio-bassa per lo standard agricolo, quindi prevalgono gli imprenditori fra i 40 e i 50 anni, mentre in agricoltura l'età media è molto più elevata. Sono produttori che hanno un grado di studio abbastanza elevato, quindi prevalgono i laureati e i diplomati,
Quindi sono appassionati che però si stanno lanciando non ad occhi chiusi o alla cieca in un'attività imprenditoriale, l'hanno progettata e la stanno progettando con attenzione. Sono degli imprenditori che stanno facendo i passi diciamo con calma e con attenzione, ma con convinzione. In maniera ragionata. E che birra producono? Allora, la maggior parte delle birre prodotte sono birre chiare, ad alta e a bassa fermentazione, ma in realtà c'è un'elevata diversificazione produttiva, cioè quasi tutti i produttori o la maggior parte dei produttori ha almeno 2 o 3 tipologie di birre. Quindi vengono prodotte anche le rosse, le ambrate, perché rosse è una semplificazione, lo sappiamo, abbiamo cercato di seguire quello che è il mercato e come vengono conosciute, però sono le ambrate, e anche le scure. Ma in realtà la stragrande maggioranza della produzione riguarda le birre chiare a bassa fermentazione, proprio perché alcuni dei produttori storici hanno questo tipo di produzione, che ovviamente è dovuta anche al tipo di mercato. Evidentemente il mercato con cui si è iniziato è anche quello che richiedeva questo tipo di produzione. E senti Renzo, ti chiedo, tutte le province sono interessate o ci sono delle province? Tutte le province sono interessate e ce ne sono 2 in particolare che sono più numerose come il numero di imprenditori, quindi sono la provincia di Treviso, dove ci sono localizzate circa il 29%, e quella di Verona, dove ci sono il 22% di imprese. Però anche a Belluno o Rovigo, per dire che sono le 2 più piccole, ci sono dei micro birrifici esistenti. Che dirti? Volevo chiederti una cosa, e dov'è che vendono queste birre? Ecco, appunto, volevo dirtelo io. Volevo arrivare all'inizio dicendo, abbiamo parlato di mercato e il mercato è prevalentemente locale. Quasi tutti, l'80% degli imprenditori ha un proprio punto vendita diretto. La maggior parte vende attraverso grossisti mediatori, ma un 30% circa vende anche attraverso la grande distribuzione, l'Horeca o l'e-commerce. In realtà però le quantità vanno prevalentemente vendute attraverso grossisti e distributori. È il canale che attraverso cui viene veicolato la maggior parte di produzione, seguita dall'Horeca, il motivo per cui per esempio l'anno scorso hanno sofferto molto anche a livello produttivo. E appunto proprio per via del Covid. Per via del Covid, perché l'anno scorso la produzione ha subito una riduzione del 43% rispetto al 2019, che è stato l'anno dove si è raggiunto il picco massimo per ora. Senti Renzo, poi chiudiamo perché abbiamo anche concluso il nostro tempo a disposizione. Volevo chiederti, sono tutte luci o ci sono anche delle ombre? Dal report che hai curato, cosa è emerso anche? È emerso che è un comparto dove c'è ancora possibilità di espandersi e di incrementare la produzione, perché più della metà delle imprese dichiara di vedere buone o ottime prospettive di sviluppo. Ci sono anche delle ombre perché per esempio negli ultimi 3-4 anni sono aumentate le chiusure, quindi se fino al 2017-2018 le aperture superavano di gran lunga le chiusure, negli ultimi 3-4 anni un'arena competitiva che si è ampliata forse oltre il punto critico, sta comportando che chi non aveva progettato bene, chi era mezzo e mezzo come si suol dire, ha avuto delle difficoltà. Chi non era partito con il passo giusto. Ha avuto delle difficoltà accentuate dal Covid, e quindi negli ultimi 2-3 anni ci sono anche diverse chiusure. Credo che il settore abbia la possibilità di espandersi, ma con una riorganizzazione anche delle realtà esistenti. Bene, Renzo, abbiamo concluso davvero il nostro tempo a disposizione. Ricordiamo che il report, la produzione artigianale di birra in Veneto, è scaricabile dal sito internet di Veneto Agricoltura, e qui noi oggi abbiamo dato soltanto poche indicazioni, qualche informazione, però qui dentro trovate veramente il report completo, proprio è l'ultimo realizzato da Veneto Agricoltura. Grazie al dottor Renzo Rossetto, e noi invece ci rivediamo alla prossima occasione. Un saluto a tutti.